leafy la storia di un amore tranquillo mi prenderò io cura di te una mamma diversa il mio piccolo ha fame a quando una gallina può mettere al mondo un'anatra questa secca bella non posso perdere tempo con te sono una lontra molto impegnata io continua così farai una brutta fine una gallina che si tuffa in acqua sei proprio svitato non torno alla fattoria problema principale sei tu qui nessuno ti vuole noi noi io sono diverso da te ti vergogni di me corri il fattore vuole tagliargli le ali mamma non toccarlo amore vola alto avventura vola veloce sacrificio vola con tutte le tue forze non vedo l'ora che torni per raccontarmi quanto è bello il mondo non toccare mio figlio leafy la storia di un amore dal 20 aprile al cinema non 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 non